Eccoci qua, pianeta, terra, ragazzi. Mi sta chiamando. Oh mio Dio! Buongiorno, buongiorno a tutti. Ora capisco perché è King. Cosa fa? Cosa fa? Non lo so, vediamo. Vediamo un attimo. Cioè, mi piace, voglio conoscerlo. È lui! Mare, sole, musica, festa e divertimento. Ragazzi, date preparati una meravigliosa giornata di relax a Isla Matamba. Ehi! Ehi! Ehi, benvenuti a Matamba. Hai mociata! Festa, foresta, c***o fiesta! Benvenuti a Matamba. Oh! Festa! No! Tabla dell'ansia. Daniele, Giulio e Samuele. Dispiace non arvinarvi la festa, ma in arrivo una nuova ex. Come il nome, i nomi? Daniele, Giulio e Samuele. L'Alien Party di Ex on the Beach sta per iniziare. Reggetevi forte. Reggete, reggiamoci. Eccoci qua. Pianeta, terra, ragazzi. Mi sta chiamando. Oh mio Dio! Amore, è mio ex. Secondo me è il mio, basta. Il mio non pensava. Ma anche se fosse... No, raga, il mio non pensava. Guardando com'è qui. Mangiatela, l'emozione. Ma chi ti senti? Guarda, col c***o. Se dovesse essere di Marco, che fai? Ci provo. Magari ci divertiamo un po' ora, no? Pronto? Sono in attesa, ho parlato pronto, ma ti aspetto un attimo. Stiamo spandendo. Stai parlando, non capisco la lingua. Non ti capisco. Stai parlando, non capisco la lingua.